3, 2, 1, vai, vai destra piena, 50 sconnessi, all'albero destra 4 meno sfiora, 80, sinistra 4, 50, sinistra piena, per destra piena lunga, per sinistra 4, occhio sconnesso in uscita, sinistra 4, occhio sconnesso in uscita, 50, agli alberi sfiora sinistra 4, in destra 5 meno, 50, tieni sinistra, all'albero in posta, destra 4 meno sfiora, 40, sinistra 4, 50, destra 4 meno scende, occhio, e subito sinistra 3 più tieni, 3 più tieni, per accenno destro, diventa destra 4 meno, e albibio in versione destra sporca, 50, meglio, buono, destra piena, 50, al palo, albibio in posta sinistra 3, in posta sinistra 3, 80, destra 5 lunga, per sinistra 4 meno chiude, 4 meno chiude, occhio, eh? 100, alla cappella, albibio in posta sinistra 2 meno, occhio, sinistra 2 meno, aggancia sporca, aggancia sporca, 40, bravo, sinistra 3 più aggancia, in destra 4 apre 5 tieni, apre 5 tieni, 80, all'albero, attenzione, sinistra 3 occhio butta, no, sinistra 3 occhio butta, per destra 4, 30, destra 2 meno, aggancia sporca, segue sconnesso, sinistra 3 sale, 40, concentrato, sinistra 4 meno vai, 100 sinistri, all'albero stringe, sinistra 3 più aggancia, sinistra 3 più aggancia, 30, destra 3 più, 80, al cartello ritarda, destra 2 sporca vai, destra 2 sporca vai, 200 sinistri, sporco alla fine, e attenzione, attenzione, agli alberi, sinistra 2 meno sporca, sinistra 2 meno sporca, inizio tratto stretto, sfiora sinistra e destra, 80, a cancello sinistra 2 meno aggancia, 30, destra 2 apre 3, destra 2 apre 3, 50, al vuoto destra 4, 30, a sinistra 2 aggancia, scivola, aggancia, scivola, per destra 3 aggancia, per sinistra 3 sfiora, 60 destri, destra 3 aggancia, per sinistra 3 più, scende destra 3 lunga, con pressione, e subito tosto dritto, 80 sinistri, e alla siepe attenzione, in versione sinistra stretta, sporca, versione sinistra, buono meno 4, 100 destri, ritardo a sinistra 4 lunga, per destra 4 tieni, occhio scivola, 80, ai pali sinistra 5 meno lunga tieni, 150, e attenzione, sciccana entra a destra, attenzione, sciccana entra a destra, alla cappella, attenzione, sporco sconnesso, destra 3 chiude, vai 100, bravissimo, sinistra piena, 100 sconnessi, all'albero destra 5, in destra 4 chiude, e subito destra 1, subito destra 1, sinistra 1 sfiora, sale 50, al palo sfiora destra 4, 50, sfiora sinistra, e al volo destra 4 lunga tieni, 4 lunga tieni, e al volo destra meno scende, occhio sinistra 3, occhio butta, per sinistra 3 stringe, vai, occhio, sale da sinistra 4, 40, destra 4, tossetto pieno, e subito sinistra 4, due tempi, stretta sconnesso, 80, destra 4 salta per sinistra 5, mamma, a fine alberi, destra 4, in sinistra 4 meno meno, occhio scivola e stacca, occhio scivola e stacca, dal muretto, destra 1 sporca, vai 80, destra 4, sinistra 4 più sfiora, 50, destra piena lunga, e al bivio attenzione aggancia, destra 2 meno, sporco scivola, sporco scivola, vai 80 destri, ottimo, agli alberi sacrifica, destra 3, per sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, scende 50, va benissimo, al muro nero in posta, sinistra 3 più, destra 4, sinistra 4 meno lunga, per destra 3, occhio punta, in sinistra 4 sale, 4 sale, e al voto destra piena, per sinistra 5, è in posta addosso, pieno sinistro, 50, vai sinistra 5, al cartello ritardo a poco, destra 3 meno meno, sporca, vai 40, sinistra 4, sale 50, al voto in posta, sinistra 4 lunga tieni, 4 lunga tieni, per destra 5, in sinistra 5, sul voto lunga 2 tempi, è questa quella piena, 180, al muro ritardo a destra 4 meno, 50, tosto pieno salta, tieni centro e non mollare, scende destra 5, 2 tempi, alla croce destra 4, e subito piglio destra 3 più, 80, 3 più 80, ottimo, destra 5 meno, 50, e attenzione piglio in posta, sinistra 2 meno vai, 2 meno vai, vedi meglio, meglio, 100 sinistri, alla siepe ritardo a destra 3, ritardo a destra 3, in sinistra 3 più, 30, destra 4 meno tieni, 50, sinistra 4 meno meno, 7 dovrebbe essere, abbiamo abbassato di poco, va bene, va più, oh!